Si spegne, e stamattina ostriga di Natale, ma hanno vissuto la Babbo Natale, 3 kg, 5 euro, ostriga nero e 70 kg, guarda, attacca stai cacciotti, questo è tutto per il mio amato popolo, perché il Natale non è un russo, abbiamo fatto ribassare il piscio in tutta Italia, e questa cosa non va bene, vieni gente, fate sta panoramica, guarda che spettacolo, guarda che balcone, guarda che balcone, guarda che balcone, guarda che balcone, e sorridi, mamma, guarda che bovezzo, guarda, vieni con me, vieni sempre a cocco, guarda, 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 guarda che spettacolo, vieni, vieni fratello, vieni, stamattina altrici per tutti, 21,90 euro, prezzo più basso d'Italia, era costa 40 euro al chilo, vieni con me, guarda che spettacolo, guarda, guarda che spettacolo, ma ti dico che prezzo è pazzo, la corrono tutto quanto, a due, abbi, aperti fino alle tre oggi, perché a me recuperare la gamba, pensa io, vieni qua, sempre a 5,99 euro, vieni, 5,99 euro, popi 10,99 euro a cibo, a bancale, tutto qua, cicale, 2,99 euro, calamari 7,99 euro, gamberoni 8,50 euro, un meruzzo per i bambini, vieni, 4,99 euro a cibo, vieni qua, meruzzetti, cedi, a pedane, 2,99 euro a cibo, per i bambini, guarda, 8,99 euro, cicale, baccalà, un capitolo vintero, vieni a vedere, 20 euro a cibo, guarda, che spettacolo, che sia pescherino fa, guarda che bellezza, c'è, popi locali, solito, ma questi gamberoni, vieni a vedere, guarda, guarda che spettacolo, vieni a vedere, gamberoni locali, scampori giganti, totani vivi, seppie vive, guarda che sti cavallero, c'è, c'è, a faccia, ti dico, appositano, calamari locali, cocci locali, ancora gamberi rossi, guarda, e con pesce di tutte specie, tutte dimensioni, tutte razze, tutte qualità, ha freskezza in persona, guarda, guarda che sono le giganti, che bambini, guarda, e ci crossa sotto che i bambini, mazzagora, polifetti vivi, guardate grandi, gamberi rossi, vieni a far stare sparati, vi aspettiamo, super operativi, fino alle 15 stamattina a Cimmalongo, voglio dire questa è la camma ossina di Robin Hood per rispettare un bacio forte da Robin Hood